Ma l'applauso che abbiamo fatto sentire bello forte. Arrivano Maggio Floreale direttamente dal gruppo polifonico folcloristico di Salluri, con le quali ragazze. E intanto noi vi diciamo qualche aneddoto su questo gruppo. Eccoli qua. E allora grazie di nuovo il gruppo folk di Bolotana, Ortakis. Grazie mille ragazzi. Eccoci qua. Andiamo ad ospitare l'ultimo gruppo folk che Questa canterà sera come esibizione, ultimo ma non ultimo, il gruppo folk, signori e signori, di Azzara. Per voi. Abbiamo sempre il solito problema logistico, c'è chi scende e poi c'è chi sale. Purtroppo non sono le scale di Broadway dove si passano 70. Allora, Azzara quindi terra Signore e del signori, mandro. il gruppo folcloristico di Azzara, eccoli qua. Vai, più forti queste mani. Eccoci qua. Allora, loro si posizionano, guardate che belli, io vorrei partire dai costumi. Assolutamente. Colorati, coloratissimi. Questi sono dei costumi particolari, non li vediamo spesso in giro, anzi credo che sia proprio un costume particolare solo loro. Ha una storia anche un po' particolare. Sapete che questi costumi sono stati, si ritrovano in tanti dipinti spagnoli, così mi raccontavano, di pittori spagnoli dell'Ottocento, giusto? Dei primi del Novecento. Dei primi del Novecento. E tra l'altro questi dipinti si possono ammirare nel museo di Azzara, per cui se vi farete un giro da quelle parti, insomma, ritroverete i dipinti con questa tipologia di costumi. E poi un'altra particolarità del costume è il velo, diciamo, delle ragazze, che è un velo che si chiama sattiaggiola, che sarebbe, tradotto da noi, sarebbe la tovaglia, una cosa del genere, ma in questo caso è inamidato e stirato proprio con l'amido per poter tenere questa forma particolare. E anche questo qui è molto particolare, credo che lo vediamo solo a Bolotana. Detto questo, ad Azzara, scusate, sì. andiamo a Bolotana. Possiamo dire che questo è un gruppo giovanissimo. Pensate che l'elemento più anziano questa sera non ce l'abbiamo, ma ha 38 anni, e il presidente ne ha 35. Sono giovanissimi. Sono veramente molto giovani. Questa sera ci presentano anche loro i loro balli tradizionali, che sono, e ve li dico subito, Sa Presentada, che è un ballo a coppie, Sa Danza e Su Ballo Vroriu, che è un ballo bello coreografico. All'organetto abbiamo Claudio Marras di Uratirsu. E allora lasciamo il palco e via le vostre mani per il gruppo folklore, scusate, di Azzara.